Incavalcavara, ascia dal mare, incavalcavara, tu non levare, incavalcavara, stai a guardare, quando l'amore viene il campanello suonerà, quando l'amore viene il campanello suonerà. Adesso la canti, vieni qua, adesso la canti, ti ho conosciuto con Zulwak, Eminem, Shambul, adesso abbiamo finito con Ristapersi, la vecchiaia! Una visione di Manu, fai un'entrata a televisione, spiega che sta succedendo. Non ci sono le urla di là, ma che introduzione devo fare? Non lo so, dai, buonasera, ce l'hai anche tu un canale YouTube. Non so in quanto, ma se vanno il tuo devi fare tooling e le introd... Allora, buonasera, questa sera è mia world, si fa truccare, da Lady Makeup, o un Lady World. Va bene? Siamo chiari? Buonasera, buonasera, buon trucco, ciao! Partiamo con due longlassi. Ciao! Il marito però non aiuta, no non aiuta infatti, dovevamo essere sinceri, che cosa cavolo Non stai aiutando, prendi iniziativa per far fare qualcosa al figlio Non so cosa sta cercando, sta cercando, è andata proprio nei trucchi di mia nonna quasi, cose che non metto mai da una vita Così abbiamo noi scritti Così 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 Mamma mia Ti va a chiusare Salvatimi Derek questo è la colpa tua però eh Il salvataggio proprio in extremis Derek questa è stata la colpa tua Tanto belli i miei orecchini Tanto belli i miei orecchini Che come? No no quello lo fai te Con cesofino No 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 è bruttissimo È bruttissimo Aiuto Era bella la sensazione di te truccare Che bello Si alza come gli struzzi si alza Si alza come gli stessi Si alza come gli stessi Si alza come gli stessi Sì, è come se tu dici al babbo Babbo, mi fai la barba Mi fai questo? Mamma, hai fatto? Mi chiede la zia C'entro niente io adesso La zia ha fatto Vabbè, allora sta lì Mascara l'ho messo da sola No, fai pesce, bravo Mh, non mi mette quello, non si vede È troppo chiaro Appunto Manuel, sì, Manuel Samuel, vedi qua Un parere, almeno un parere lo puoi dare Ti ha chiamato Emanuela Si vede? Si vede, si vede Adesso, allevate Ok, ecco Uno Due Al mezzo Vabbè, il telefono è vivo Sì, vedi, vedi Sì, sì Temperino in bagno Mi sono bagnata le labbra La professionalità Sì, vedi Sì, sono cotti Trucco fatto Ecco, guardatemi adesso bene così perché penso che ci vedrete fra altri dieci anni così perché io non ci truccherò mai così Il marito apprezza A me non mi dispiace Ecco, se il marito apprezza è a posto Ciao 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 Questa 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 Ciao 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 Namma cena Namma cena Namma la sagra Nammo che Prima